Bella a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo sullo speciale 10 iscritti. Cosa sta succedendo? Siamo sullo no, non le posso rompere la porta. Siamo sullo speciale 10 iscritti e oggi siamo su Minecraft come sempre, su nuova casa, su questo. Cioè, mi sono preso tanto ferro, ho trovato tanto ferro. E se non ci credete, dopo, quando diventa giorno, vi faccio anche vedere. Perché c'è la caverna come prova, ragazzi. E quindi andiamo a vedere la caverna, se non ci credete. Poi, aspetta, prima di andare a vedere quello, mi sono fatto una piccola canna da zucchero. C'è un ragno dentro l'acqua. Ti ammazzo. Vieni qui che ti ammazzo. Ok, raga, sono morto già una volta, quindi ho perso i livelli. Ho perso i miei 5 livelli. Ah, ah. Quindi ragazzi, questa sera dobbiamo cercare di non morire. Perché, cioè, i livelli mi servono per ingannare le cose. Ok, una torcia qui. Una torcia qua. Cioè, ragazzi, io in questo Minecraft Pocket Edition, non posso andare all'esplorazione perché poi perdo casa, perché, cioè, non c'è l'uso di questa, cioè, come posso dire, non ci sono i waypoint, per esempio una mod, oppure non c'è, come si chiama, la mappa, che mi dice dove è casa. Quindi io non so cosa devo fare, cioè, non posso andare all'esplorazione. E se ci devo andare all'esplorazione devo sempre lasciare questi segni, che però mi fanno consumare la pala di molto. Ok, la caverna è qui. Mi sono fatto un bel po' di pane, come potete vedere, eccola qua. Ecco, guardate. Di qua, questa qua è la prima caverna, ragazzi. Perché in off camera sono andato anche in un'altra caverna. Cioè, mi sono fatto il culetto un pochino. Perché ho trovato un botto di ferro. Perché comunque per farsi un'armatura di ferro ce ne vuole. Servono 26 pezzi di ferro ed è molto difficile trovarli. Guardate. Ecco qui. Qua e qua. Ok. Possiamo tornare a casa. Ora intanto che torno a casa io stoppo il video e ci vediamo tra poco. Ciao. Ok ragazzi, sono tornato a casa e dove sento mostri. Sto facendo tipo The Walking Dead, dove sono i zombie. Carl. No, va bene, no, ragazzi, a parte queste cretinate, vi faccio vedere. Ok, la farm è efficientissima questa qui. Poi qui ci dovrebbe stare anche, ecco, le patate. Ho trovato uno zombie, mi ha troppato anche una patata e quindi sono fatto una farma di patate. Cioè, me la posso fare la farma di patate. Quindi in questa puntata ci faremo una farma di patate. Ok. Raccolgo un po' il grano. Cioè, ragazzi, scusate se non parlo quando faccio queste cose, solamente che io non riesco a fare due cose contemporaneamente. E scusate se mi sentite anche un pochino. Appunto. Stavo dicendo la bronchite, quindi ragazzi. Scusate se mi sentite un pochino così che ho la tosse alcune volte. Ok. A parte queste cose. Ehi. A lei. Solo lei nella mia vita. Ragazzi, scusate. Madonna, sto proprio. Sono stato 2 giorni a casa malato. E quindi. Cioè, capita. Tu sei lei. Ma perché corrono così veloci?
Se mi esplodi da... Che cosa? No. Già la seconda volta mi esplode un creeper qua davanti a casa. Dov'è? Eccola qui. E ora guardate cosa faccio. Ecco. Ah no. Dove sono le... Dove? Dove sono le mie canne da zucchero? Ora, spiegatemi dove sono. No, ragazzi. Mi è successo anche un'altra volta che quando rientravo dentro la partita, cioè dentro avevo perso tutto dentro l'inventario, non avevo più niente. Non avevo più l'armatura, infatti mi sono dovuto riprendere in creative. Cioè, ragazzi, potete capirmi che comunque ho dovuto riprendere per forza in creative, che non avevo più niente. Ok. Scusate, allora ragazzi, io intanto che ritrovo le canne da... cioè, che lo devo dirvi? Comunque, se avete sentito il rumore della porta è entrato mio padre. Ok, va bene. Ok, chiudo la porta qui, poi... Vabbè ragazzi, io stoppo un attimo e ci vediamo tra poco. Ok ragazzi, ho ripreso perché ho preso un po' di canne da zucchero, come potete vedere qui, e ora andremo ad ampliare un poco, qua, appunto. Però non in questo episodio. In questo episodio faremo altro. Oggi non amplieremo, lo farò io casomai off camera, perché comunque è scocciante. Vorrei, io, la mia intenzione era quella di fare una piantagione che arrivava, cioè, doveva essere tipo due file qua, poi un'altra qua, lunga, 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 dove arriva fino a là sotto, cioè volevo fare una cosa lunghissima, e comunque la canna da zucchero serve. Poi dovrò fare anche delle farm di maiali, mucche, le mucche soprattutto per la pelle. E poi ragazzi ora andremo a fare la farm di patate. Ok. Ah ragazzi, andate a vedere anche il nuovo canale mio e di un mio amico, le Cretinate Production. Andatelo a vedere perché è molto carino, facciamo le custom map Minecraft. E non solo quello. Ora appena ci arriverà la webcam ragazzi, faremo un video con webcam. Mamma mia, spettacolare. Cioè faremo un video in webcam e facciamo appunto Five Nights at Freddy's. Appena ci arriverà la webcam però. Ok, allora. Non trovo... non trovo la cosa. La zappa. Dov'è la mia zappa? Dov'è la mia zappa? Dov'è? Ragazzi, non trovo la zappa. Ma perché fanno sempre sti bug del cavolo? Mannaggia la miseria. Allora, la zappa. La devo ricraftare un'altra. Porca miseria. Dov'è la cobblestone? Ci devo mettere i cartelli qui per vedere perché sennò poi cioè, diventa una cosa impossibile craftare. Poi ragazzi più avanti amplieremo anche un po'. Perché comunque non posso continuare con questa casetta piccolina. Che ho fatto una bellissima cosa. Non è vero? Allora, andiamo a lavorare. Vuoi vedere se le ha salvate? Ok. Appena troverò il deserto dovrò fare anche delle forme di cactus. Non servono a niente, però sono belli. Cioè, devo solo fare il colorante verde. 4, 3, 4, 1, 2, 3 e 4.
La voglio fare grande come quell'altra che ho fatto di grano. Solo che però non la posso fare così perché devo aspettare che mi crescano tutte le patate perché non ho manco un osso. Ok. Ragazzi, un Minecraft Pocket Edition i macchinari non si possono fare. Quindi, stavo dicendo, i macchinari non si possono fare perché non ci sono tutte, cioè, l'hanno aggiornato sì con la fame, esperienza, tutto, come per PC, però non hanno visto ancora queste cose. Ok, cosa? Aggiungo il pane. Ragazzi, allora, questo è lo speciale che è uscito che esce la mattina, quindi non sarà molto grande come speciale perché ho una connessione che non mi fa fare tanti video 20 minuti, 30, quindi posso farli massimo pochi, perciò escono video pochi. Va bene ragazzi, cioè, questo video, per questo video è tutto, perché non abbiamo fatto molto, perché visto che ero solo dello speciale per parlare un po' dei 10 iscritti, va bene, io vi ringrazio di cuore, grazie a tutti, 10, lo so che non siamo molti, però per me siete tanti, perché comunque io sono partito da 0 e ora sono a 10. Vabbè ragazzi, per questo video è tutto, ci vediamo oggi alle 4 con l'altro episodio di Minecraft e ciao a tutti.